Noi gridare faccioni Gridare faccioni Noi gridare faccioni Presente all'appello anche oggi per testi senza senso Buongiorno a tutti, sono Melody, questo è il canale delle canzoni senza senso glitterato quest'oggi, questo glitterino che mi piace e che tengo, che forse però è un cielo stellato Vabbè, come state? Tutto bene? Spero di sì Lei confessare domani, per esempio, io no e quindi cambio il titolo e uso un tipo Legli psicologo imporre, no, infatti ridurre rozzo, no, ferrosogli lo la, troppo Fabio Rovazzi tu il Idrossido di magnesio, io Zaccheroso lo, occorrere forte piano una, scuro bensi, mancare gridare fagioli Voglio, ho già parlato di fagioli, credo, in una canzone del passato A molto si fagiolo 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 in netto Però, non essendo certa, direi che quando mancano i fagioli in casa si grida perché è molto grave ovviamente non lo so, non lo so, cerco delle giustificazioni ma non ne trovo mai randomizziamo un po' questo testo e vediamo un po' di... ah senza sostantivi, vediamo che cosa esce mancare e gridare fagioli ill, levigato, significare nudo lo litigioso, gli spingere, ricevere gli, condurre, liberare storico prevedere, essere, qualche volta forte e molte, tardi gridare fagioli ill intendere normalmente gli, zuccherato, diversa, fin, molto dopo Zoticone perciò diffondere ill, invece di tardi gridare, noi gridare fagioli ill noi gridiamo fagioli ill, noi gridiamo fagioli ill bravissima, bellissimo ritornello allora questa canzone deve essere una canzone un po' rock, credo questa non è propriamente rock, è un po' una disco, un rock disco vediamo come si sviluppa no, voglio una roba un po' più eh, tipo questa la miseria, devo peccarci delle note qua vediamo se parte in qualche modo vabbè, facciamo, non so cosa uscirà come sempre d'altronde mancare, gridare, fagioli ill mancare, gridare, fagioli ill mancare, gridare, fagioli ill mażyso, spingere, ricevere ill condurre, liberare, storico Oh, prevedere essere, qualche volta a porte molte Noi, gridare fagioni Gridare fagioni Noi, gridare fagioni Gridare fagioni Intendere normalmente Zuccherato, diversa, fin Pin, pin Oh, oh, oh Oh, oh, oh Ora voi, dai Oh, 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 oh Molto dopo zoticone Perciò diffondere il Perciò diffondere il Perciò diffondere il Heee